Il cano è morto ormai Mi spiace ma dobbiamo Tutto bene? Non potresti camminare più lentamente così ti perdo Che cosa vuoi dire? Non posso vedere senza il mio angioletto Ma tu sei... i tuoi occhi Miyako C'è ancora qualcosa che devi fare Sai che non possiamo procedere senza di te Tra non molto qualcuno si farà un viaggetto nell'aldilà allora L'aldilà? Sembra che ti sia preso cura di mia sorella come si deve Ti ringrazio Tua sorella? Ehi! Andiamo! Ehi! Giordani! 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 Non ci vedi. Cammina pieno, idiota. Guardami. Sbrigati e fai strada. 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 Grazie a tutti. Cammina piano, idiota. Guardami. Grazie a tutti. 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 No. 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 Cammina. No. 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 No.